Prodotti tipici. Tra i sapori robusti e genuini di questa terra troviamo il ciouscolo, un instaccato preparato con una speciale lavorazione del maiale e alla cui carne macinata e infarcita di aromi è dedicata una sagra. Ci sono poi i formaggi da gustare nelle diverse stagionature, la lenticchia e il farro dei Monti Sibillini. Infine, a completare il menù, ci sono i piatti preparati con la trota del fiume Nera e soprattutto con il pregiato tartufo nero.